Pizzi di formaggio, pizzi di pulire Ma questa è ricotta salata, questa sai com'è buona, quindi un filo di olio extravergine Pizzino arriva da su e mangia, sai pure come lo vedi? Questa è un po' grado Quando esco il pommarorello fai? Una potato con un po' di pommarorello Se si chiamano la mangio senza niente, la mangio alla no E' una cosa spettacolare sta cosa